Torna quest'anno con la seconda edizione il Festival Musica nel Sacro, 11 concerti nelle chiese più belle del territorio UNESCO del Collina del Prosecco e Cornigliano Valdobbiadene. Come Istituto Beato Toniolo, in partnership con l'Associazione Musicale Trotto del Monte, con la piccola orchestra veneta, siamo particolarmente felici di rinnovare questo appuntamento che in questi anni è stato seguitissimo, molto gradito dal pubblico e dalla critica, e cominceremo il 13 luglio con un concerto di particolare rilievo nella chiesa cattedrale di Vittorio Veneto, e proseguiremo per tutta l'estate fino ad ottobre, quando il 19 ottobre nel Duomo di Pieve di Soligo ci sarà l'evento finale. Importante, presenza ovviamente di grandi musicisti, presenza di giovani talenti, presenza di 4 cori quest'anno, e quindi per testimoniare anche appunto l'attenzione alle novità, e presenza in tante chiese giubilari. Proprio nell'anno 2025. Da ultimo sottolineo il concerto di Valdobbiadene il 27 luglio con l'Associazione Amici della Musica di Valdobbiadene, in ricordo anche del maestro Michele Lot, prematuramente scomparso nel primo anniversario della morte.